Non ne voglio zoom Non ne voglio zoom No, provare Zoom! Zoom! Il peccato non mi può fare E' un po' male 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 Voi восpedita E' un po' male Surt in ogni E' un po' male Dio Voi E' un po' male Ma che pare Adol Me plazare Sono Salute! Ma per cui già andiamo per questo grande stagio? Ma che stiamo a facerlo? Il piccio non è un barrizzo? Il piccio è un bello, però... Il piccio è un bello! Il piccio è un bello, però... Il piccio è un bello, ma non è un bello! La cosa? La stagione! La stagione! La stagione! La stagione! La stagione! La stagione! È polco! Grazie a tutti. Grazie a tutti.